Pillo, la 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 la, Andrea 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 Pillo. Io volevo che un italiano, provo a dire il tuo parlo in italiano, c'è ragione. Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Stai bovissando col parlo, vieni qua. Vieni qua. Vieni a prendere perdono. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. No, ringraziamo. Capitano, non c'è ragione. Capitano, vogliono un capitano, un capitano, c'è solo un capitano. Un capitano, c'è solo un capitano, un capitano, c'è solo un capitano. Andrea. Valore. Valore, Valore. Valoradini! Valore! Valore! Valoro che lo dini! Dejour! zedesp arbeite! giocatore e quindi siamo onorati di essere qua sappi che ti vogliamo bene se sei in grado di fare un discorso grazie a tutti per essere qui ho trovato un sacco di persone qui volevo un gran bene non scappisci un cazzo ma fa bene dai è stata molto un po' piacere e quindi voglio ringraziare a tutti per la fantastica serata e continuo fino a che arriverà il suo donna mattina e quindi grazie a tutti grazie a tutti